No, no. Lascia, potete fare la vita, eh? Potete qua? Allora, lascia. Come stasci, eh? Scendete qua. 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 Grazie. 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 Senyel, senyel. Grazie. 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 Fékse. Fagy már. Balagot tudod. Grazie. Lepвар fight-up-up-up-up-up-up-up-up-up-up-up-up-up-up-up-up-up-up-up-up-up-up-up-up-up-upus-upul-up-up-up-up-up-up-up-up-up-up-up-up-up-up-up-up-up. We can done sake-up? Know we base-up? Sì, è buono. Sì, è buono. Sì, è buono. Sì, è buono. Sì, è buono.